Diago, Silva e Duar Mendy Chi ha avverti in colo cante A chi si è sloftusci Ries James Culli Vali Mezenmount Pulisic, Lewis Ho Kovacic, Fofana Gioao Felix Arrizabalaga, Slonina, Madweke Bettinelli, Zaccaria Ciucco e me che travo Cialova Cucurello, Obama e Young Aspini, Quetta, Wesley, Pofana Sterling, Mudrik, Chilwell Broca, Gallagher Badiasci, Coach Potter Enzo Fernandes